Tutti ragazzi, ciao a tutti ragazzi siamo qua a vedere delle mucche di merda, ora l'ha appena cagato Guardate le mucche Io mi prenderei questa qua, è la migliore, a 903 La mamma di Bruno, quella è la mamma di Bruno, guarda la mia bella Guarda c'è un mucchino, dove? Minecraft, dov'è il mucchino? Devi vedere come si è abbassata, dov'è il mucchino? No non c'è, devi vedere quella là come si è abbassata, un'ora Ecco qua Dox, che voleva accalizzare le mucche ma abbiamo appena visto una che si cagava addosso Sì Ma si può entrare? Sì Sì, è l'acqua È l'acqua Ti immagini della piscia? Ma che il piscio Guarda quella Guarda se va avvicino, guarda se va avvicino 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 Guarda qui Ti montano la mano Hai l'assicurazione con la mano? Mica ho picchiato la testa Vabbè ciao a tutti No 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 Vabbè dai guardiamo ancora Nooo è avvicino Sì ma non puo Guarda che è carino Guarda che carino Aspetta Mica questo qua E' svenuta Quella lì in fondo Mica questo qua è bianco Che bello Si gratta Ma... E' sfaventata Oh cazzo, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda, guarda Ma quanto cazzo male? Ma mucchini? I tori? Pichia a testa, guarda Guarda che pichia a testa Dov'è? Datti dà il calcio contro lì Mi sto impazza No, poverino Guarda, guarda come ti sto guardando E' un po' No, ma poverino Questa qua c'è il codo in faccia E' un mucchino Dov'è? E' un mucchino E' un piccolino, hai visto? Ma magari è solamente seduta Poi si va a far fuori Ma, ma, ma Cazzo La mamma di Bruno La mamma di Bruno Cazzo toro Guarda il toro Oh cazzo Oh porca di un asino Ciao Eh non ci arrivi Ma come va? Guarda che ti sputa C'è lo scopo che non mi manca le cose che sputa Guarda Non ci guarda manca Madonna Ok ciao a tutti Nooo No, poi non Grazie